E... Ancora alerasera, voglio rifare una preghiera D'anne un signorna donna normale Che la vastira, se lo sprayedale Tutte uguali Tutte uguali Io sono stato con dante donne Che hanno portato le miniconne Senza un filo di cellulite Tutte carine ma sempre spaffite Tutte uguali Tutte uguali Tutti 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 uguali Facciamo solo la parte finale Perché è capitata proprio a me? Ma perché sei un pirla? Eh, dai Rifacciamo la capo No, va davvero No, rifacciamo la capo E stai zitto No, mi raccomando io qua Ma prima non le fa mai No, dai zitto No, le cose le fai bene o non le fai per niente? Ora che cominciamo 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 tu Dai, su Ma quella Se no me la scrivi A me non mi viene La devo leggere Vabbè, comincio io L'ho imparato da mio padre Che lo diceva sempre a mia madre L'ho imparato da mio padre